Immagini straordinarie che hanno anche del terribile, quelle documentate da Mare Amico. Parliamo del porticciolo turistico di San Leone e di quello che è accaduto ieri. Tra l'altro non è la prima volta, sembrava uno schiumaparty. E invece era probabilmente un fogna party. È successo questo, ieri c'erano delle condizioni particolari, aveva appena piovuto, quindi scendeva molta acqua proveniente anche dal depuratore di Sant'Anna sul fiume Agragas. Quest'acqua appena arrivava all'altezza del porticciolo turistico, per la presenza della forte mareggiata e del vento forte e la presenza sicuramente delle sostanze tensioattive, ha formato una nuvola di schiuma maleodorante, c'era un fetore incredibile in quella zona e come vedete dalle immagini ha coperto parte del molo e del porticciolo turistico di San Leone. Le battaglie di Mare Amico non si fermano solamente alle acque, alla depurazione al mare, ma per adesso vi state battendo anche sul costruendo resort di lusso a Torre Salsa. Non siete soli perché adesso ci sono anche delle interrogazioni. Sì, questa è una storia che va presa con le pinze. Noi non siamo contro la crescita turistica della provincia, ci mancherebbe altro, ma vogliamo che le cose vengano fatte per bene e nei posti giusti. Voglio fare con i telespettatori una riflessione. Torre Salsa è unica ed è bella per il suo valore e perché è un'area assolutamente incontaminata, cioè la gente viene perché ha queste caratteristiche. Se ora noi andiamo a costruire o un resort o qualsiasi altro insediamento turistico alberghiero accanto alla riserva e dentro l'area SIC, attenzione, questo verrà costruito dentro il SIC, il sito di interesse comunitario, il motivo per il quale la gente viene e quindi l'incontaminazione non ci sarà più. Noi non abbiamo bisogno di cemento nei posti sbagliati, abbiamo bisogno di strutture recettivo-turistiche nei posti giusti. Quello non è un posto giusto. Il Movimento 5 Stelle ha fatto un'interrogazione regionale e sarete convocati a una riunione la prossima settimana. Sì, il Movimento 5 Stelle che ringrazio, tutti i componenti dei deputati regionali del Movimento 5 Stelle hanno sottoscritto un'interrogazione, ma lo hanno anche fatto l'onorevole Erasmo Palazzotto di SEL alla Camera e questa mattina mi dicono che lo stanno facendo pure al Senato. Io ringrazio tutti perché tutti hanno capito il valore di questa battaglia e non lasciano solo Mare Amico e tutte le altre associazioni che come noi si battono per vederci chiaro. Ecco, vederci chiaro. Giorno 5 siamo stati invitati dalla Commissione parlamentare d'inchiesta della Regione per vedere, di capire, perché vogliono capire cosa sta accadendo a Torre Salsa e già questa è una vittoria perché abbiamo elevato questa battaglia a un'attenzione superiore. Sembra quasi un déjà vu perché nel 2014 invece si stava costruendo per esempio poco prima, ovvero sulla collina di Realmonte vicino alla Scala dei Turchi, delle villette per VIP. Anche questa similitudine mi piace perché quella tutti ritenevano che era un insediamento che per fare crescere la valorizzazione turistica, invece poi si scoprì che, lo dicono i giudici, erano tutte false, diciamo, e sbagliate le autorizzazioni.